C'è l'errore in allineamento di Flamenco Fair, c'è l'errore di Frankie Barr e anche quello di First Juricon. E allora allo stacco parte forte a largo Farwise AS che cerca di assumere l'iniziativa ma al suo interno c'è la reazione di ben tre concorrenti, in particolare Frankie LJ sfrutta il numero interno per rientrare a Fakirrock e Falco dell'Est che sono rimontati all'interno anche da Flash NP. E allora comanda Frankie LJ su Flash NP, è rimasto all'esterno Fakirrock, punta risoluto in terza ruota invece Falco dell'Est. Falco dell'Est che va ad incalzare Frankie LJ, in terza ruota attacca ancora più deciso Farwise AS e poi la sesta posizione per feudale dell'Idei davanti a Futuro d'Amore. Farwise AS ha aggirato, sbaglia Farwise AS sulla curva. E allora Frankie LJ rimane al comando nei confronti di Flash NP che ha all'esterno Falco dell'Est. La terza ruota adesso per Futuro d'Amore, non anticipato né da Fakirrock né da feudale dell'Idei che rimangono nella scia di Falco dell'Est. Insiste invece Futuro d'Amore e va al lato appunto del leader Frankie LJ. Serie di pariglie quando siamo all'imbocco della penultima curva. Frankie LJ con fuori Futuro d'Amore, Flash NP che ha all'esterno Falco dell'Est. Terzo in corda si ritrova Phantom Jet con a largo Fakirrock che è seguito da Fedale dell'Idei. Fakirrock che avanza all'atto di Falco dell'Est quando quest'ultimo supera Flash NP che cede di schianto. E allora Frankie LJ ha in fuori Futuro d'Amore, poi c'è ancora Falco dell'Est con all'esterno Fakirrock che è in scia feudale dell'Idei. A largo di tutti si lancia Folleto Car che però sbaglia. 5 a lottare per la qualificazione quando siamo all'ingresso e retta arrivo. Frankie LJ sotto la pressione di Futuro d'Amore, poi Fakirrock e Fedale dell'Idei. Ancora in vantaggio Fakirrock su Futuro d'Amore ma scatta all'ore esterno Fakirrock. Si avvicina anche Feudale dell'Idei. Fakirrock che sta prendendo il sopravvento su Fakirrock. Finisce forte anche Fedale dell'Idei, Fakirrock che passa di slancio e va a vincere nei confronti di Feudale dell'Idei che in zona traguardo batte Frankie LJ.